Ciao amici, bentrovati sul canale di Irene Antonucci. È un piacere avervi qui con me e vi ringrazio anticipatamente se vi siete iscritti al canale e se non l'avete fatto vi invito a farlo subitissimo così che possiamo iniziare insomma in questo video. Oggi parliamo di una tematica molto interessante che è la proposta di personaggio. Non potete assolutamente perdervelo, iniziamo subito. Più passa il tempo, più mi sento così a mio agio nel salotto con voi che sono veramente super friendly. Oggi parliamo di proposta di personaggio. Abbiamo parlato di, soprattutto quando eravamo nel contesto del sottotesto, vi ho accennato al discorso di fare una proposta di personaggio. Ovviamente vi ricordo che tutti i video sono correlati tra loro, quindi se non avete insomma visto i precedenti vi invito a recuperarli perché ogni tassello è una parte fondamentale di un puzzle molto grande, quindi è bene che avete tutta la panoramica completa ben chiara nella vostra mente così da poter ricostruire e fare tesoro e fare proprio insomma tutte le nozioni e tutti i vari contenuti i consigli che vi do settimana per settimana, quindi recuperate i video che non avete ancora visto nella playlist tutorial per attori. Allora, che cos'è una proposta di personaggio? Molto interessante la differenza che spesso insomma ho fatto tra i diversi mercati, in particolar modo per esperienza personale vi ho messo in rilievo le differenze tra la Colombia e l'Italia, i due mercati in cui io lavoro in questo momento. La cosa interessante è che quando abbiamo parlato di arrivare ad un casting, fare un casting vincente, di come proporsi a un casting director, come preparare un curriculum, se truccarsi, quando truccarsi, eccetera, eccetera, insomma tutte cose già dette, in Italia la cosa interessante è che generalmente vi avevo appunto detto di andare senza make up, di essere il più semplice possibile o comunque avere un make up neutrale, eccetera, eccetera. La cosa interessante è che per esempio la proposta di personaggio qui in Colombia è molto più intrisa di cose, perché qui devi proporre un certo tipo di make-up, un certo tipo di peinato, un certo tipo di acconciatura, un certo tipo di abbigliamento. Ecco, non che in Italia non si faccia, sicuramente ecco, tu dovrai cercare di rispecchiare più possibile il personaggio che ti è stato inviato e di cui dovrai mandare il self-tape o andare a fare il casting. Però la cosa interessante è che in Italia si richiede di non esagerare particolarmente. Questo non vuol dire che tu devi omettere totalmente la proposta di personaggio. Sicuramente ci sono paesi nei quali, come in questo caso in Latin America, in cui viene assolutamente apprezzata la proposta di personaggio. È bene che avete ben chiaro, sebbene le due cose, i due mercati sono differenti, in uno si fa un po' di più, in uno un po' meno, però bisogna tenerlo sempre presente perché magari un giorno insomma, vi salta per la testa di andare a lavorare a Madrid o in Argentina, in altri paesi. Avere una coscienza e conoscenza di come funzionano altri mercati secondo me è molto importante e molto interessante, perché almeno così avete ben chiaro quando vi dicono fammi una proposta di personaggio. Ma io sono abituato ad andare vestito in camicia e jeans, senza make up. Che faccio ora? Che cosa ti propongo? Allora, la proposta di personaggio in questo caso qui è interessante perché devi cercare veramente di metterci di tutto. Mi ricordo per una hippie sono andata a caccia mi ricordo delle trecce, insomma, per cercare di proporre al meglio il look per questo personaggio, piuttosto che una ragazza con stile francese, messo il cappellino, eccetera, eccetera. A volte però un consiglio che vi posso dare è di non rincorrere troppo gli stereotipi. La proposta sta proprio in questo, perché cioè, se io gli propongo qualcosa che è talmente scontato che è ovvio, immagina che 50 persone manderanno il tuo stesso provino e probabilmente la maggior parte di esse manderanno più o meno la stessa proposta che un po' ricalca quelli che sono i canoni e quindi il senso comune rispetto a quella cosa, quindi l'immaginario collettivo se lo immagina così.
La tua proposta deve essere qualcosa che sì, sta in quel range, ma allo stesso tempo è originale. Non lo so, gli metti un accessorio particolare, metti il capello da un lato, oppure la matita in un certo modo, la camicetta con un foulard un po' più particolare. Ecco, dei dettagli che fanno la differenza. Anche in questo caso questa frase ci torna assolutamente utile, perché la tua originalità, che non ripercorre dei canoni standardizzati, ecco, questo ti premia. Così come la proposta del personaggio sta anche nella particolarità della tua interpretazione. Il regista aveva scritto sul copione che praticamente quel personaggio esuberante, irruente, però leggendo il copione c'è qualcosa che ti chiama l'attenzione, che probabilmente può essere introspettivo, e tu ci metti quella roba lì attraverso il sottotesto, e quindi vi invito a vedere il video che cos'è il sottotesto, una tua peculiarità, perché hai fatto quella ricerca che ti ha portato a pensare che quel personaggio, senza stravolgere nel testo, perché insomma va bene proporre, va bene cambiare qualcosa, perché secondo un po' il tuo linguaggio, il linguaggio soprattutto del personaggio, quella cosa sarebbe meglio mettere un connettore differente. Va benissimo, non stravolgiamo radicalmente, perché immaginate dall'altra parte che chi ha scritto e chi dirige quel progetto, ecco, se tu li stravolgi quello che una persona ha scritto con amore, sangue e passione, potrebbe a volte essere presa come una mancanza di rispetto, però tu non sai chi c'è dall'altra parte, se è una persona che apprezza, se è una persona che non vuole. Quindi fallo, però sempre con discrezione e rispetto di quello che è stato scritto da un altro artista, da qualcun altro che ci ha messo il massimo per poterlo scrivere, ok? Quindi la proposta sta anche nell'interpretazione, che sta nella linea del personaggio, ma che ha quella luce che il regista non ci aveva pensato, e tu gli hai dato una proposta, gli hai dato un'idea e un punto di vista differente, e il regista dice: sai che quel provino mi ha proprio colpito, perché quell'attore lì mi ha dato un input e quasi quasi questo personaggio potrebbe avere questa caratteristica, potrebbe essere vestito così, quel potrebbe è la chiave, l'avete stregato. Quindi con rispetto date una proposta di personaggio, e nella parte interpretativa e nella parte estetica visual. Spero di aver insomma dissipato ogni dubbio rispetto a questo tema. Io vi ringrazio per la visione di questo video, iscrivetevi al canale, vi aspetto qui sotto nei commenti e grazie ancora. Ciao!